Musica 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 Eh, sto andando un po' l'omeno Musica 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 e i venga 10 m2 cima dale dove venite per a qui? qui è il palo sta questo? un po' de caldo non savi a dove è questo? e venite per a qui? buono Buona notte. Ciao, buona notte. Vi faccio una volta al polo. Buona notte. Buona notte. Sì, con la bici. Pimpi, pimpi! Con la davanti, con la cara. Venga! Venga, che già non ha acabato. Venga, io ho spero che vi allatevi ora. Venga, venga, venga! Venga, venga! Venga! Venga, qui sta il leader! Venga, qui sta il leader! Il leader, leader, il leader! Salù, Antonio! Sì! Cuidau! Waaa! Grazie a tutti. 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 Castilla y León. Guadalajada con Segovia. Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 . ? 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 Desfiladero de los bellos. Río Sella. Y ahora en breve van a empezar a bajar por aquí. Desfiladero, ahí en el río. Ya lo ha creado. Ya lo ha creado. Y me voy a empezar a venir por aquí los compañeros. Bueno, ahora seguimos. Dos, tres, cuatro, venga, venga. Um, conmigo, dentro de la provincia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.